Nicolò, sei a Imola, papà! Siamo sulla ruota panoramica, Nicolò! Benvenuto a Imola! Ciao Ale, fammi un saluto! Pure il nonno! Nicolò! Nico! Sei nel paddock proprio di Imola. Insieme ad Ale. Allora è meglio pulire la gomma così. Hai visto Nicolò? Ah, abbiamo tanta strada da fare con te. Ecco Boldi. Sono di più Numero 8. dell'anno scorso. Sono di più dell'anno scorso, forse. Ma sì, sono tanti, guarda là. Ecco Boldi. Caro Nicolò. Ecco la macchina di Imberti per i zuzzurelli. Vale. Ma sei a posto? Com'è il sedile? È duro? Dove sei? Dietro il motore della porta. Anche adesso devo andare la macchina. Anche la 924, ecco il Berti. Ma dove sei? Nella macchina dei pollini adesso. Guarda che è scritto proprio qua pollini. Lui è un grande tifoso dei cugini. Ah sì? E davanti Van Zelen! E degli guanti viene attaccato da Bristol! Degli guanti si è fatto fregare di nuovo in partenza. Ah, si toccano! Mamma, ma questi tre si stanno divertendo, È passato degli guanti! È passato secondo degli guanti proprio alla fine della gara! Ardala Amati! Nicolò, che dici?